Siamo intanto a Zilzor! NUMULTI NOBAD! Che deve solo chiudere 6 minuti e 20! È TROPPO VILLA! Che grave errore! E' il frecchio qua! Manicharai la dose! All'alto destro! Che finisce il match! Ancora! Oh! E' un sicuro kick! Può chiuderlo! Stavolta è finito il match! Stavolta è finito! Lo solleva! In arrivo! Uh! Tutto in casa! Tutto in casa qua! Ancora! Belli due belli! Mamma mia ragazzi! 6.50! Dentro un DROPPO NUMULTI adesso! Quella! Dietro a VAL! Che! Mamma mia! Che manovra! La ultimata non ci sta! Attenzione! Ancora frecca le spalle! Attenzione! ORIGINA! RASHANI ZUIPA! Lo sgambietto russo! E poi che va a chiudere il match! Non ci credo! Uno! Uh! Solo uno! Oh! Bracci adesso con me! Invece le freghera! Che manovra! Che manovra! Che manovra qua! Lo fa correre! Attenzione! Andrag! E' qui! Deve chiuderlo! Deve chiuderlo! Deve chiuderlo! Deve chiuderlo il match! E Frank sempre con il naso nella manica! Attenzione! Allora! Uh! RIO GRANDE! STOZZO! Non può effettuare bene! Non l'ha chiusa! Non l'ha chiusa! Sarà per 8 minuti intanto in corso! Ancora! RIO GRANDE! STOZZO! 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 Non ci credo! Si divinco anche stavolta! ANCHE STOVOLTA! GRANI NECATTER! Chiudi il match! No! Che ruolaccio! Spinning kick! Niente io quando! Che deve solo chiuderlo! Deve soltanto chiuderlo! Eh si! E' tutto pronto per chiudere il match! Inizio! Ancora! No! E' CESORO! Che manovra! Eh ma il Franco non ci sta! Non ci sta! Inizio! Spinning kick! Deve chiuderlo! Will deve chiuderlo! È riuscito! Vediamo che la vince! La vince il Franco! Tito Will backbreaker! Aia! Aia! Will! Will! Attento Will! La schiena fece! Ha finito un match qua! Un bel dubbeli! Over the head! Questa è una manovra pazzesca! Da parte... Del messicano! Che qui va a concludere il match! Con la foto over diritti! Con la diritti galleggiante! Attenzione! Mentre a fare... Will Tioval delle spalle! Tioval sotto! Mentre a fare c'è lo sgambetto di Tioval! Attenzione! Eh! Qua è stordito! Ancora Will Tioval! Oh! Una grana! Incredibile! Grandioso match! Qui stiamo assistendo! Attenzione! Will Tioval! Springboard and CESOR! E ora qui... È un diretto astordito! Il Frenka che si è qui! Mamma mia! Ho chiuso il match! Ho chiuso il match! Belli dubbeli! Lo prende! Ancora! Over the head! La terza proiezione! Leggiene! Vado al paletto! Vado al paletto il Frenka! Vado al paletto! Un first drop! Non lo prende bene! Si fa anche male! Eh! Però si rialza almeno negli aprile di mille! E lo aspetta al barco! Per l'ennesima erogrande! Stavolta! Dieci minuti e dieci! Siamo lì! Non può fallire! Non può fallire! Non può fallire! Ce l'ha! Ce l'ha stavolta! Ce l'ha stavolta! Ce l'ha stavolta! Ce l'ha! Ce l'ha! Ma non c'è lì! Mamma mio Dio! Quando si vinca ancora una volta! Frank ha coppito buonissimo gli arci superiori! Giusto un'altra volta con erogrande! Uh! Quell'arco che collide! Attenzione! Quell'arbero c'è 9 di mezzo! Ottavo stretch! Attenzione! Il Frank sta per centra! Ma l'arbero non c'è qua! Non c'è il direttore di gara! Il Tio vado! Il sinistrale! Stavolk slam! Il Frank! Tio vado ancora! Ora c'è il vero direttore di gara! Se la gioca qua! Attenzione! Springboard! E' Sissor! Di riprovare il Tio pazzolto da 450 splash! Il fenicottero nero! Qua avrete il tempo che sta avanzando interminabile! 11 e 11! Allora qui è Sissor! Grandioso match! Ha durato anche troppo il Villa! Ha durato anche troppo! Eh si! E' tutto pronto per chiudere! Mamma mia! Un imbuto! Che manovra! Eh si! Che manovra molto particolare! Eh ma la Tio pazzolta è ancora qui ribattuta! Ma la Tio pazzolta! Ma la Tio pazzolta! Attenzione! Lo prende una serie di calcio! Un calcio incredibile! Non so se ne è in zero e clicca! E allora! Vale chiudere! Quali il Tio pazzolto! E stavolta c'è! Forse non arriveranno alla roba del nambrato il tender! Uno! Due! E tre! Ma quel Tio pazzolta almeno oggi vince il match! 11 e 57! Se non erro! Insomma un match è abbastanza lungo eh! Siamo al secondo Big The Clock Challenge match! Che vedrà Siss contro Levant! In attesa della prossima settimana! O ne avremo altri due! Molto interessanti ragazzi! 11 e 57! Loc 표 a Bregion Dio Mind strong! Body strong! Try to find equilibrium! Head straight! Screwed on! Screwed up! For too long! I don't want to leave, I own the waves I watch the storm evaporate I think of you, the star of skies I keep you so alive Let's walk through the fire together Disappear in the golden sense It's all in your face, I see you break It's like the sound of winter Be in love, a silent escape You've got to hang on to yourself It's like the sound of winter Juicy smiles, Judas lips Open arms, fingertips Love bites, a recompense I'll be with you until the end Let's walk through the fire together Disappear in the golden sense It's all in your face, I see you break It's like the sound of winter Bleeding in love, a silent escape You've got to hang on to yourself All in your face, I see you break It's like the sound of winter It's like the sound of winter The bleeding in love, a silent escape You've got to hang on to yourself It's like the sound of winter Hang on to yourself Hang on to yourself It's like the sound of winter It's all in your face, I see you break It's all in your face, I see you break Grazie a tutti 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 Grazie a tutti